Abbiamo perso il senso di chi siamo, di Antonella Federiva. Abbiamo dimenticato cosa significhi fermarsi a respirare l'aria, a bere l'acqua, ad annusare il vento, a sentire il caldo del sole sulla pelle. Abbiamo dimenticato di essere vivi e di essere cellule dell'universo. Abbiamo dimenticato di puntare gli occhi al cielo sotto questa volta trapuntata di stelle. Abbiamo sbagliato a definire l'orizzonte. Lo abbiamo fatto finire dove si fermano di vedere gli occhi. Abbiamo perso il senso di chi siamo. Via Lattea, 200 miliardi di stelle. La galassia in cui si trova il nostro sistema solare. Siamo un piccolo punto. Da spettatrice osservo i nostri affanni quotidiani, le invidie, i malumori, le liti, le gelosie, la nostra arroganza, i nostri giochi di potere, le soprafazioni, l'ingordigia, il nostro bisogno di affermare una superiorità. Piccoli punti che si perdono, che si sono perduti, che hanno perso la visione della realtà. Dal mio libro Anima d'Aquila Esistenza Mi perdo In questa buia notte Di giorni spenti e assenti E cerco Dentro un sospiro Un soffio D'anelito di vita Sono Dell'universo Al fine Solo un brandello In questa buia notte